sii prudente di natan zach sii prudente la tua vita apri solo a venti che portano carezza di lontananza sii prudente ma non vigliacco non far finta di vivere apri la tua vita apri le finestre al presagio di primavera lascia entrare i venti che ti parlano di lontananza di ignoto di svolte e bivi e sentieri che ti spingono verso nuovi orizzonti è tempo di andare tempo di mettersi in cammino tempo di ricominciare a respirare